and gentlemen, signore e signori, in diretta da Map Palermo, Il Compro Siciliano presenta Sicily on Air, il music show dei siciliani. Buonasera, benvenuti all'applausi, sento gli applausi. Che bello sentire gli applausi. Sento gli applausi. Allora, ci siamo a un nuovo appuntamento di questa serata, di questo giovedì sera. Siamo in diretta per tutti gli amici che ci seguono sui social, quindi sui nostri social, Facebook, Instagram, LinkedIn, ICS TV, e poi saluto tutti gli amici che naturalmente ci seguono il venerdì sera alle ore 22 su TVM canale 18 e invece la domenica sera alle ore 22 su Teleionica, quindi un po' tutta la Sicilia e poi tutto il mondo che ci segue. Saluto i ragazzi del Mob che naturalmente sono straordinari, la nostra regia, saluto i nostri patron Giorgianni Morici. Anche stasera ci saranno degli ospiti che vi andremo a presentare e poi naturalmente ci sarà la possibilità di collegarci con alcuni dei personaggi importanti del mondo della musica e non solo. Anche stasera avremo la possibilità di sentire degli artisti insomma, che ci fanno sentire le loro canzoni per la prima volta dopo tanto tempo dal vivo, perché questa è la mission di Io Compro Siciliano Sessione, è riportare gli artisti dal vivo. È una bellissima emozione. Voglio cominciare stasera con un ricordo molto importante, perché oggi è il 18 marzo 2021, è la giornata nazionale delle vittime del Covid. Lo ricorderemo durante il corso della trasmissione, però è un momento che io volevo utilizzare per salutare tutti quelli che ancora una volta lottano, tutte le persone che in questo momento sono positive, tutte le persone che sono all'interno degli ospedali e tutte quelle persone che aiutano, e quindi gli infermieri, i medici, che veramente danno tanto anche in questa giornata, dopo un anno, da quella bruttissima immagine che arrivava da Bergamo. Quindi un applauso a tutti gli operatori sanitari. Bene, iniziamo naturalmente il nostro appuntamento quotidiano, lo faccio anche con il mio accompagnatore, il maestro che ci segue, già, eccolo qua, è pronto? Signore e signori, il maestro Vincenzo Biondo Stacchetto, venga, eccolo qua. Si accomodi, vada. Come sta? Come sta? Gli applausi si troncano, è una meraviglia, cioè sì, sono proprio a comando. Vengono tutti scioccati. Come sta la prima puntata? Si è trovato bene? È tornato? Sì, ancora sono sopravvissuto. Bene. C'ha sempre quella melodia. Sì, che rimbomba quella... Sì, Metti un po' di musica leggera. Non mi ricordo mai le parole. Si fermi là perché sennò con la Pesce di Martino possono rimarci vari. Tra l'altro è uno dei dischi più trasmessi dalle radio italiane. Io direi di presentare adesso invece una delle ospiti di questo parterre meraviglioso. Tra l'altro dovrebbe già prepararsi, dovrei vederla e dovrete anche voi, dovreste vederla già dietro le quinte. Dovrebbe essere un influencer. Lei sa che la vedo, c'è l'influencer pronta. Signore e signori, Sara Priolo! Eccola! Ma buonasera! Buonasera! Senta, potrei anche baciarla, ma non posso, anche perché insomma non è... stiamo bene. Però stiamo bene e siamo anche tamponati. E ovviamente, felicemente, negativi. Negativi, ecco, lo diciamo, là l'applauso ci sta perché siamo negativi giovedì dopo 2 tempi. E allora, maestro Biondo, intanto influencer, conduttrice radiofonica straordinaria. Detto da te, grazie no, mille. È vero, tu sei... e poi tra l'altro tante collaborazioni in questo momento, nuove collaborazioni. So che collabori anche con un Vincenzo Callea che è un carissimo siciliano DJ Che producer. saluto se ci sta guardando. Ciao Vincenzo, e allora trasmette ogni giorno su Radio In. Esatto, dalle 11 alle 13 con Hello People. Hello People, Stacchetto per accompagnare la Sara Priolo nella sua seduta, quale potrebbe essere? Non so. Guarda. Oh, eccola qua, Sara Priolo meravigliosa. Non toccare il vino perché non è il momento, no. No, ok, non è il momento, avremo anche quel momento lì. E allora invece continuiamo, dovrebbe essere dietro le quinte già pronto uno dei visi storici della nostra cinematografia e eccolo. Signori e signori, Ernesto Maria
Ponte! Buonasera. Sì, anche lei è negativo, Anche lei è negativo. Dalla nascita. Sì, però È sempre stato negativo. è vero. Lei Allora, o ti sbottone o mi abbottono io. No, te l'hai lei capito? no, io non e chi sei posso. zitto? Cioè, l'unico bello del genere. Ma non posso. C'è la pancetta pure Sì, tu. c'ho la pancetta, non Vincenzo, posso, non sì. posso, lei faccia quello che vuole, lei è l'ospite, No, io sono lei è il padrone qua di casa. È bellissimo. E ritorniamo dal vivo in diretta. Ritorniamo dal vivo in diretta, che sono tempi che sono. Ritornare dal vivo in diretta io sono, cioè, anche perché c'è una platea viva. C'è non. Ci sono gli applausi però. Ernesto Maria Ponte! Quindi sono i parenti, comunichiamo che siamo in diretta dal vivo, quindi volevamo dire anche ai vigili, se ne vedete verso le 10:30 tornare a casa, diciamo, sapete che diamo buscato il pane. Che, Senti, Ernesto, ti chiedo subito perché Sì. tu sei qua in rappresentanza anche di molti tuoi colleghi che in questo momento sono da tanti mesi fermi. sono C'è tutti stata- dentro di me. vedi? Tutti dentro di te, c'è stata una protesta in questi giorni, vogliamo ovviamente la riapertura dei teatri, è la cosa che chiediamo a gran voce, anche se tu ti stai dando da fare anche con delle serie all'interno di un teatro. Sì, no, diciamo che sta uscendo questa mia un'idea, non lo so se l'hanno fatta in tanti, però mi sono inventato insieme a Biagio Semilia una Blog Sicilia, mi sono inventato questo format, la commedia, il teatro a puntate. Bene. Quindi uscirà adesso penso prossimamente, uscirà proprio sul web una serie sono 13 puntate di una commedia teatrale di 10 minuti, chiaramente è un tempo ridotto per fare un accesso molto più veloce anche al web. E quindi è un'idea che, non lo so, incrocio le dita, spero che vada bene, C'è perché voglia sono di- sicuro che se andrà bene, poi insomma penso che magari in tanti si inventeranno questa cosa, che è una bella idea e che spero che possa essere da apripista per Dal tante altre. 27 però di marzo in Sardegna, Zona Bianca riaprono, noi speriamo che in Sicilia dopo Pasqua ci sia questa riapertura dei teatri. Vincenzo, io credo che fondamentalmente il problema non è riaprire i teatri, il problema è far sì che la popolazione sia più serena e più tranquilla, perché secondo me possiamo, adesso apro una parentesi, tu hai citato il giorno, questo nuovo, giorno della memoria, che ahimè sarà sicuramente così condiviso e rispettato nei prossimi anni, quando spero presto lasceremo tutto alle spalle. Il problema del teatro è un problema che sicuramente sì, si devono aprire i teatri, però io sono l'unico tra i tanti colleghi che riapriamo, sì, ma poro catorapo teatro, un bene nodo, tanto vale cucchioi. E allora la parabola, la morale qual è? Facciamo in modo che comunque la popolazione sia garantita, sia serena, sia sicura e quindi veramente per poter aprire i teatri con la massima libertà, tranquillità e il pubblico possa venire con la massima serenità. Gli applausi dalla regia perché quelli non possono mancare mai. Grazie a tutti, arrivederci. No, deve rimanere. La seduta l'accompagniamo. Si ricorda qual è? Si ricorda qual è la sua seduta? Seguo lì con Sara. No, con Sara no. Sara magari si può sedere, manca un posto, Sara. Maria Ponte. La ospito io, Sara. Non è... Maria Ponte, lei avrà una Anche sua... perché a me piace avere l'influencer, cioè io non vedo l'ora, io sempre mi misuravo. Risponda, ridica qualcosa, dica Tu già qualcosa. lo sei, però adesso Non lo sa so dov'è questo. Ponte non sa dov'è. Regia, Regia, io perché mi avete detto, Ponte, ho un'età. Ponte no, qua, Ponte, ecco qua. Izzo poi non calamo. Ecco qua, trovato. Incredibile ma vero, siamo in diretta, seguiteci, ovviamente condividete, salutiamo la Sicilia ma tutto il mondo che ci segue, devo dire sono molto emozionato, però sto bene perché devo dire prima della diretta, c'è grande allegria e grande euforia, quindi saluto anche Marco e Saro. A questo punto proseguirei con due dei tre, insomma stasera sono in due, però è veramente un gruppo che io seguo da molto tempo, hanno vinto premi importanti in giro per l'Italia, li apprezzano in ogni dove, dovrebbero... Sì, sono loro, li avete visti anche voi? Charlie mi fai paura, Raccuglia mi fai paura, i Tabuna! Applausi! Prendetevi il centro, bentornati!
bentornati dal vivo, bentornati soprattutto live, che è una delle vostre specialità. Marco, Itamuna sappiamo che il pubblico... Penso che i musicisti in questo momento saranno tutti d'accordo con me, la musica live è tutta un'altra storia, sia da un punto di vista del pubblico ma anche dal musicista, perché ovviamente ha la possibilità di esprimersi e quindi di vivere in questo senso nella musica, quindi siamo stati un po' troppo tempo fermi, ovviamente per giusta causa, però questo non significa che non dobbiamo ricominciare tutti. Dovete suonare. Sia però ci seguono in tutto il mondo, Charlie. Ci seguono, Quindi parla in inglese. Parla in inglese. Okay, faccio un saluto agli amici americani che stasera ci seguono, anche gli italiani a New York. Bene gatto, Accompagniamo Itamuna, le vostre sedute sono tipo stasera tipo Costanzo, tipo una cosa molto jazz club, vero? È una cosa molto Biondo, ti vedo un po', Vedi un po' spento. ti vedo un po' spento, perché? No, anzi, Se vuoi puoi cantare una cosa natalizia. Ho trovato finalmente il testo di metti un po' di musica leggera che ogni volta sbaglio. E allora la cantiamo tutti insieme? Sì, certo. Metti Un po' di musica leggera perché ho voglia di niente, anzi leggerissima. Stop! Beh, non è che possiamo fare tutta la compilation, ho capito, poi diritti d'autore. Allora, se non sbaglio, siamo pronti con questo nuovo spot, perché noi siamo Io Compro Siciliano, comprate siciliano, che è la cosa molto importante, c'è una bella novità, mi hanno detto che fatto veramente bene e io sono pronto per farvelo vedere in anteprima la nuova, come dire, immagine di Io Compro Siciliano prima di cominciare a cantare, collegamenti, tutto quanto, regia, Io Compro Siciliano. Vediamolo insieme. Dovete assolutamente comprare siciliano, è molto importante, quindi questo è tra l'altro uno degli spot più belli, insomma, che abbiamo mandato anche in ottica di questi mesi, ne vedremo anche di novità in assoluto. Allora, volevo sapere se saluto Carbonetti perché lo chef così lasciato solo. Carbonetti, lo chef, buongiorno, anzi buonasera, come sta? Bene, bene Vincenzo, buonasera a tutti. Ma lei è circondato di pane in ogni dove? Io, visto che domani è una grande ricorrenza, quella di San Giuseppe, anzi approfitto per fare auguri a tutti i papà, perché sarà la festa dei papà. Stiamo preparando qualcosino con un po' di farina che ci hanno portato e se mi permetti vorrei parlare solo di una bella azienda, è la Molino Oro, che ci ha dato la possibilità di avere questa farina, ha delle particolarità eccezionali e attraverso l'utilizzo di questa stiamo realizzando questa piccola sorpresa che vedremo alla fine della puntata. Quindi buon lavoro. Grazie. Buon lavoro. Volevo iniziare subito con la musica per scaldare i motori di questa puntata, soprattutto con Marco Raccuglia e quindi con Charlie. Siete pronti voi a riscaldare? Che dite? Oppure stiamo qua a bere qualcosa? No? E allora prendete il centro del palco, perché qua si lavora. Chitarra, prendete tutto. Asta, voi fate. Noi intanto vogliamo dire, Vincenzo, è una serata importante perché la seconda, sai, la seconda dobbiamo confermarci. È chiaro, non è così facile, non è così scontato. Non è così. La prima è andata bene, dobbiamo anzi ringraziare tutti quelli che ci hanno seguito, numerosi durante la prima, tutti quelli che hanno condiviso, ci sono state tante condivisioni, tanta gente che poi ci ha seguito in TV sul canale 18 di TVM e su Tele Ionica. Ti vedo però un po' triste. Perché sta tristezza? Ti stai... Perché giustamente dice, ci sono 14 puntate che ci aspettano. Sì. Io ho comprato 14 giacche
Quindi sono un po' triste, nel senso sono provato per questo discorso perché ho speso un po' di soldi, diciamo. Ok. Però te li do io, non ti preoccupare, stai tranquillo. vabbè, Ma lo poi sai dopo, casomai. E allora siamo pronti intanto su Facebook, Io Compro Siciliano, su YouTube, perché siamo in diretta anche su YouTube, su Instagram. Novità su LinkedIn. Maria Ponte, tu hai condiviso? Sto facendo questo È quello che stai impegnato. dicendo. Infatti ho condiviso perché ho messo su Io Compro Siciliano. Bravo. E l'ho pubblicato, ho condiviso sulla mia pagina. Bravo. Che devo dire, ho 300 seguaci. Seguaci. Sono i miei amici più stretti. Insomma, anche Ernesto Mareponte ci ha condiviso. E allora, tu sei pronto? Io sì, sta arrivando Marco. Sta arrivando Marco e noi cominciamo questa serata in musica. Tra poco ci collegheremo anche con un'altra artista molto importante della musica italiana. Insomma, è stata voce anche dei Mattia Bazzarra. Quindi avremo modo di comunicare con lei. Itamuna, Charlie, una storia che dura ormai da quanto tempo? Da un bel po', quasi 10-11 anni. Da un bel po' che comunque... Ed è arrivato, eccolo qua. Signori e signori, in esclusiva televisiva, possiamo dire? Sì, Partiamo con che cosa? La vostra prima delle due esibizioni? i proverbi. Ah, vabbè. Allora, signore e signori, applausi per i Tamuna. Eccoli qua. Voglio ir a scuola per potermi insegnare tutto che tocca la gente non sente un bere, ad esempio i proverbi che la gente non capisce, come lo ritocca con ormon per capisce. Sei! Mi ricordo tempo che a me madre mi pigliava e con sentimento dalla ricchia mi spiava. Figlio mio senti, io te parlo con amore, pure mense spine, certe volte nasce un ciore. Sogno, corcato e con l'occhio chiusi penso che tutto che tocca ma non segnato. Stanotte viene fuori mentre stai dormendo, stanotte viene fuori mentre stavo dormendo. Mi ricordo quando travagliavo campo, quando per campari si cucchiavano le frutte, quando non pioveva erano lacrime e surure. Me padre che canceva, mia camera già cuore. Sogno, corcato e con l'occhio chiusi penso che tutto che tocca ma non segnato. Stanotte viene fuori mentre stai dormendo e stai dormendo su tali stiti, oh, stai dormendo e
morire. Che tutto che gioca mi hanno insegnato stanotte venne fuori. Mentre stai dormendo, stanotte venne fuori mentre stai dormendo. Signori e signori, Itamuna, meravigliosi, questa è la Sicilia, questa è quella che vogliamo far conoscere a tutto il mondo. Veramente grazie di cuore Emanuele, ci sei tu. E allora grazie, la chitarra se vuoi la puoi lasciare anche, ovviamente grazie Charlie, grazie. Devo dire la Sicilia è questa, Ernesto, puoi venire verso il centro del palco. Sì, noi abbiamo tanti artisti siciliani, spettacolo, cioè devo dire sono molto contento di continuare con i grandi artisti e la musica ed Ernesto Mariaponte c'è stata sempre, nel senso che comunque nella tua vita tu sei uno, a parte a far ridere, recitare, hai sempre canticchiato. Ma diciamo che ho cominciato canticchiando, addirittura. Sì, diciamo che le mie prime apparizioni erano più nei locali, nei pub, uno su tutti lo possiamo dire perché è un locale storico, almeno risale ai miei tempi, il Malaluna. Sì. E quindi negli anni 90 io, quando cominciai, cioè a me piaceva fare teatro, però ecco, volevo fare teatro, quindi avevo fatto la scuola con Proietti, ero tornato qui e mi divertivo a fare teatro, però nel tempo libero mi piaceva la musica, quindi avevo formato un piccolo... C'è un microfono, Emanuele, c'è un microfono per Ernesto? No, dai. Quella che abbiamo provato dobbiamo fare, va bene. Perché insomma siamo qua, è un momento in cui chiunque arriva, Sara preparati. Io sono molto swinger, anche se adoro, mi piace tantissimo la musica, poi devo dire che questo sound, quelli di Tamuna lo fanno, devo dire che anzi in Sicilia questa cosa si sta fermentando, cioè è bello perché comunque comincia, posso dire una cosa? Tanto siamo sentiti in tutta... Io onestamente con tutto l'affetto e l'amore che ho per i napoletani, mi antichiera il sasserdeano. No, li salutiamo. Li salutiamo perché i napoletani hanno tutto loro, il sole è napoletano, il mare è di Napoli, il sole è di Napoli, la pizza è di Napoli, la pasta che sei di Napoli, non riuscino mica c'è, e poi ti ritieni, appena riuscino una così, già hanno altri per dire facciamo a dire arancina, figurati. Però devo dire la verità, con tutto l'affetto, veramente l'arte napoletana storicamente, però mi piace cominciare a sentire questo sound un pochettino così, che sta a metà tra una musica, anche tra la musica popolare, la musica fusion, un funky, lockdown, quindi queste cose la parola inglese. Cioè, che musica fai? Lockdown. Poco fa abbiamo brindato, cosa abbiamo detto? AstraZeneca, cioè che è un modo anche per brindare. Quindi diciamo che io fedelmente, siccome quando ero piccolo, qua c'è un microfono, per caso. C'è pure il maestro biondo. Siccome io Frank Sinatra lo ho sempre, io quando facevo i locali, lei ha detto The Voice, Frank Sinatra. The Voice. L'Ercara. Io siccome ero magro, non ero così. All'inizio ero veramente magro, ero proprio, e mi chiamano Frank Sinutra perché ero Vada. Dai, facciamo quella improvvisata. Tutto improvvisato. Che meraviglia, vedete quello. I've got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. So deep in my heart, that's really a part of me. I've got you under my skin. I try so not to give in. I say to myself, this affair and never will go so well. But why should I try to resist my baby? I know so well
I've got you under my skin. I will sacrifice anything, come what might, for the sake of having you near and inspired, and I wanna voice comes the mind and repeat in my ear. Don't you know you're a fool, you never can win. Use your mentality, wake up your reality. No, each time I do just for you, make me stop before I begin. 'Cause I've got you under my skin. Dice spuate. I will sacrifice anything I'm on my for the sake I'll have you near and inspired, and I wanna voice. And comes the mind and repeat in my ear. Don't you know you're a fool? You'll never can win. Why not use your mentality? Wake up, step up your reality. Oh, each time I do just for you, make me stop before I begin. 'Cause I've got you under my skin, and I love you under my skin. You're about to say my name, I got you under my skin. Yeah. Applausi! Grande Ernesto, grande! Grazie. Emanuele. Cari tu, mi chiusa la risa. Grazie. Chissà se la nostra artista con cui siamo pronti per collegarci ha assistito a questa performance. Spero di no. Di Ernesto Mariaponte, spera di no. Spero di no. Io vorrei, insomma, un attimino collegarmi con una delle voci italiane più belle. Sono affezionato a lei perché ho avuto modo di conoscerla, una grande donna dello spettacolo, è stata insomma anche con i Mattia Bazar, ha partecipato a un festival di Sanremo. Dovrei essere pronto a collegarmi con Silvia Mezzanotte. Eccola qua, ciao Silvia! Ciao! Certo che stavo seguendo, stavo cantando. Aspetta che la sento piano, un attimino. Silvia, mi senti? Sì. Ok, aumentiamo il volume un pochettino di Silvia, che la sento bassa. Allora, Silvia, intanto ti abbiamo dedicato qualche nota, non so se l'hai sentita dal maestro. Ecco, io stavo cantando insieme al maestro, facevo le controvoci, controcanti. Aspetta, perché queste sono esclusive. Scusi, ma Silvia, me lo permetti, me lo consenti? Riproviamoci, tu fai quello che vuoi, perché pure che fai in playback, così pure. Però per me è esclusiva televisiva, lo sai, prego maestro, vada. Ragazzi, Silvia Mezzanotte, che tra l'altro è molto legata a... Silvia, tu sei molto legata alla nostra terra, no? Io compro siciliano, Sicily On Air, la Sicilia in diretta, ti lega molto e ti manca molto la Sicilia, è vero Silvia? Sì, mi lega molto, mi manca molto, in qualche modo sono legata anche proprio a questo slogan, io compro siciliano, perché la The Vocal Academy, l'accademia di canto che ho fondato insieme a Riccardo Russo, nasce a Mazara del Vallo, e quindi anche se adesso noi riusciamo a lavorare anche via web ovviamente, però la sede principale è a Mazara del Vallo, poi ce n'è una a Trapani, ce n'è una a Marsala, quindi siamo sicilianissimi, e poi il mio compagno è siciliano, da 11 anni sto con un uomo meraviglioso. Ma tu siciliano. hai sentito cantare, eri collegata quando cantava Ernesto Mariaponte? Sì, come no, stavo duettando con lui. Stava duettando con te Silvia Mezzanotte. Io ti voglio dire, Silvia, tu la puoi salutare. Io la saluto, ma ci siamo pure conosciuti con il Marrobbio, una volta in una serata a Mazzara ci siamo pure visti con Io sì, Sì. ho visto
uno dei suoi meravigliosi spettacoli. Non ho capito tutto, ma per fortuna Lo so, mi stavano traducendo. perché sono un po' talebano io nel parlare a volte. No, perché la siciliana stretta in alcuni punti. No, ma ci siamo visti anche quando c'è stato il compleanno di Roberto Gallo, mi ricordo, che è un amico mio carissimo che saluto. E quindi no, devo dire la verità che Silvia la stimo tantissimo ed è veramente una persona, a parte artisticamente, ma visto il programma è veramente, si può dire che è un prodotto anche siciliano per certi versi. Assolutamente sì. Silvia, ovviamente questo è un momento in cui noi stiamo facendo questa produzione live da Palermo e sarà bello averti qua a Palermo da qua a giugno, magari ci verrai a trovare, che so, qui nel nostro studio, è una promessa. Però vogliamo lanciare stasera, che è una serata importante, una giornata importante, un grido a non dimenticare il mondo dello spettacolo, dei tour, di tutti quelli che lavorano dietro le quinte, perché come stasera per esempio ci sono tante maestranze che stanno lavorando. Silvia, vogliamo lanciare, magari arriva al ministro, arriva al governo, lo stanno facendo in questi giorni, tanti stanno protestando. Silvia Mezzanotte, è importante il tuo messaggio. Allora, che dire, io sono parte di questo mondo che è stato abbastanza dimenticato, ma più di me ovviamente parlo dei miei tecnici, dei miei musicisti, di tutte le persone che ruotano intorno a un tour, perché soltanto intorno a me, che sono piccola, ci sono 12 persone che lavorano e sono 12 persone ferme da più di un anno. È una situazione che ha messo in ginocchio tantissima gente. Cerchiamo di guardare oltre, di vedere la luce grazie alla possibilità di vaccinarci e quindi all'ipotesi che al più presto ci ridiano la possibilità di cominciare a fare concerti nuovamente all'aperto. Speriamo già quest'estate di poter avere la libertà. Il mio grido di dolore giunga a tutti quelli che debbono prendere delle decisioni, ma nello stesso tempo a tutti quelli che si debbono vaccinare dicono: non appena sarà il nostro turno facciamolo, perché quella è la nostra vera liberazione. È vero Silvia, io ti ringrazio per aver accettato. So che dovete sapere, un piccolo retroscena, che Silvia Mezzanotte a quest'ora della sera, perché siamo in diretta, è una che ama rilassarsi, è una che sta un po' pantofolaia. Silvia, ti piace guardarti le serie, stare in TV a casa tranquilla? È il momento dedicato alla mia famiglia, che altrimenti non riesco a vedere. Quindi normalmente io la sera cerco, a meno che non si tratti di cose belle, interessanti, carine, divertenti come questa, cerco di non prendere impegni. Invece nel tuo caso ho accettato con grande gioia. Grazie, sono onorato insieme ai miei ospiti, i Tamuna, che sono un'altra perla della nostra Sicilia. Sì. Vorrei appunto che insomma un saluto da parte. Con parte. attenzione, molto bravi veramente. Hai capito? La Mezzanotte ha seguito tutti, non si è persa. Poi c'è la nostra Sara Priolo, che è una bravissima conduttrice radiofonica. Hai mai intervistato Silvia? No, ancora no. Vuoi fare una velocissima domanda proprio al volo, quella che ti viene così? Quando arriverai a Palermo, la prima cosa che farai? Quando arrivi in Sicilia, la prima cosa? Mangio un cannolo. Mangia un cannolo, Ernesto. Però vedi una cosa bella, è che nonostante le restrizioni della pandemia, lei continua a chiamarsi Mezzanotte. Cioè non ha cambiato. Non si chiama alle 22, che ne so, 22 30. Continua a chiamarsi Mezzanotte, questo è bellissimo. Magari presenta le autocertificazioni, però è fedele a sto cognome. Allora, stasera tra l'altro, Silvia, c'è un artista giovane. Puoi, per favore, perché è un preview, tra poco mandiamo uno spot. Vai, posso cambiare? Lo fanno tutti i conduttori, non cambio le scalette io, che sono pure autore, scusami. Intanto, posso salutarla? No, Silvia, c'è un artista che ti volevo presentare. Gloria, puoi entrare? Puoi entrare, vieni qua, te la presento. Datevi un microfono, Manuele. Grazie, dammi qua, ci penso io. Allora, ok, è tutto live. Volevo che salutassi Silvia, poi c'è la pubblicità dopo. Ciao Silvia, un abbraccio forte. Ciao Gloria, io conosco bene Gloria e conosco il suo grande talento. È una ragazza giovanissima, piena di cose da dire, con una voce spettacolare. Grazie mille. È bellissimo che abbia la possibilità di esibirsi.
Grazie. mille Silvia, un abbraccio forte. Grazie mille. Allora Silvia, noi naturalmente ti ringraziamo e ti aspettiamo Sicily On Air dal vivo qui a Palermo. Un bacio con veramente con tutto il cuore nostro. Ciao Silvia! Ciao! E allora Silvia Mezzanotte, allora tu stai qua perché insomma adesso poi ti faccio fare l'entrata come è giusto farla. Abbiamo un piccolo spot da mandare, a parte il vino che vedo, non vedo l'ora naturalmente di degustarlo, però c'è i partner che entrano nella famiglia di Io Compro Siciliano, a Sicily On Air, meno male perché sennò qua, mo come si campa, dobbiamo campare, quindi piccolo spot e torniamo subito, state con noi. Ecco qua, quindi ringraziamo i nostri sponsor, insomma siamo veramente felici, adesso c'è la presentazione ufficiale perché l'abbiamo vista prima della pubblicità. Volevo chiedere Sara, momento difficile in generale, però tu con la radio sei andata avanti, non ti sei fermata? Beh, noi non possiamo fermarci perché... Ah, abbiamo già? Ah vabbè, allora vai, lo dopo. sai che abbiamo un'altra, perché essendo in diretta e siccome parliamo di uno, secondo me, degli artisti più importanti, una delle voci, credo qualcuno dice, qualcuno, lo dico pure io, mi fai una nota, mi accenni qualcosa? Un attimo ancora, stare insieme è finita, abbiamo capito, ma chi segue... Robby Facchinetti, applauso! Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Beh, devo dire Robby grazie perché intanto grazie perché la Sicilia impazzisce per te, noi impazziamo per te e soprattutto hai appena finito una cosa importante di lavoro e volevi esserci stasera qua. No, poi innanzitutto ciao a tutti, grazie per questo collegamento e anche se è stato un po' tormentato. Fra l'altro io adesso ho un'ulteriore uscita tra una decina di minuti, per cui sfruttiamo questi Senti, ovviamente non possiamo svelare nulla, però stai facendo qualcosa di importante. In un camerino qui e vi sto parlando da qui. Sei in un camerino di un centro di produzione di una rete pubblica? Si può spoilerare qualcosa? Di una rete, sì, è una registrazione, fra l'altro una trasmissione che parla della violenza sulle donne, che è veramente un programma molto importante e molto bello che andrà in onda, non so qua, comunque prossimamente. Senti, mi trovo in questo momento senti Robby, è una serata veramente, io quando ho programmato anche la tua ospitata non avevo visto il calendario. Oggi è il 18 marzo 2021, io ho aperto questa trasmissione con il ricordo, la memoria di tutte le vittime del Covid. Io mi ricordo benissimo l'anno scorso quel periodo quando abbiamo visto, forse tutta Italia ha visto un Facchinetti per la prima volta provato senza precedenti, moralmente e psicologicamente distrutto per quelle immagini che da Bergamo arrivavano. Dopo un anno siamo qui, continuiamo a lottare. Robby. Beh, insomma, oggi è stata una giornata per me, non solo, un po' per tutti, credo, bergamaschi e non, una giornata dolorosa perché è riemerso tutto, non è che abbiamo dimenticato in questi mesi quello che è accaduto, quello che purtroppo continua ad accadere, perché certi ricordi veramente rimarranno sempre nei nostri cuori, quel dolore, quello che è accaduto, soprattutto nella mia città, che è quella proprio è la città che ha pagato più di tutti, perché oltre 6.000 persone non ci sono più, non c'è una famiglia nella nostra città che non sia stata colpita direttamente o indirettamente da questo terribile, orribile virus. Io stesso, la mia famiglia, se ne sono andate 7 persone,
no? 3 parenti, due amici di famiglia importantissimi e 2 persone che lavoravano per me. Per cui questo ti fa capire quanto abbiamo dentro di noi purtroppo questo dolore che continua ad esserci. E oggi insomma è riapparso tutto, no? Tutto quello che abbiamo vissuto come in un film. Però sono molto contento che ci sia questa giornata 18 marzo che rimarrà nella storia, nella nostra storia, non tanto per noi, ripeto, perché non dimenticheremo quello che è accaduto, ma per le nuove generazioni che è giusto che sappiano quello che è successo, no? Il dolore che ha portato questo, ripeto, terribile virus, perché? Per fare in modo che non accadano più queste cose, queste orribili cose. Tutto qui, per cui questa giornata ogni anno ne ricorderemo e sarà l'opportunità per ricordare ancora soprattutto le persone che non ci sono più, i nostri cari, i nostri amici che se ne sono andati, e soprattutto il dolore delle famiglie, il dolore di tutti quanti. E lo spavento, la paura, il terrore che ha seminato. Tu musicalmente ci hai regalato proprio una cosa importante, proprio in ottica di questa memoria e di questa pandemia. Io prima di salutarti, non lo hanno fatto in un palcoscenico importante e non sto qui a capire il perché e il per come, però visto che sei presente e visto di memoria si parla, e visto che di Covid si parla, io voglio... stasera salutare per nome di tutti i siciliani, di Ernesto, di Sara, dei Tamuna, un tuo grande compagno di avventura ed è Stefano Dorazio e quindi... Grazie. Stefano manca veramente a tutti. Ha lasciato un vuoto incolmabile e d'altronde Stefano l'abbiamo vissuto, io poi 43 anni e dopo che i Pooh hanno fatto l'ultimo concerto il 30 dicembre del 2016 a Bologna, con Stefano abbiamo continuato a lavorare, abbiamo lavorato su un'opera, Parsifal, il nostro Parsifal che nel 73 durava con il testo di Negrini e la mia musica che durava 12 minuti e adesso grazie anche a Stefano il Parsifal dura 2 ore, è un'opera vera e propria. E quello che è il mio compito per onorare nel modo migliore la memoria di Stefano, e credo che è questo che lui voglia, perché io so quanto abbiamo lavorato, quanto ha lavorato anche lui, con quale passione e fantasia straordinaria su questo nuovo Parsifal, e il mio compito è di portare il prima possibile sul palcoscenico questa nostra opera. A Sicily On Air, una delle voci più belle della musica italiana, Robby Facchinetti. Grazie Robby! Un abbraccio a voi e a tutta la Sicilia. Ho veramente nel mio cuore da sempre. Grazie mille, grazie mille. Un abbraccio a tutti. Grazie. Bel momento, ti salutano tutti quanti. Allora ritorniamo. Bei momenti. Poi, tra l'altro mi piace agganciarmi, perché una cosa particolare, Stefano Dorazio è morto l'indomani di Gigi Proietti. È vero. Gigi Proietti. Anche una grande perdita che E allora, che fa parte della vita di Ernesto? Carbonetti, come va? Come la va? A che punto è? Non ci crederai, ma ho finito la mia opera. Che cosa ha combinato con il pane? Viva San Giuseppe, viva auguri a tutti papà. Benissimo.
Ho voluto dedicare stasera una piccola composizione di pane artistico, proprio dedicare a Sicily On Air principalmente, poi anche perché domani, essendo la festa di San Giuseppe, abbiamo voluto ricordare questa bella ricorrenza culturale della nostra tradizione. Volevo ancora una volta ringraziare l'azienda che ci ha dato la possibilità, l'azienda Molinoro, che ci ha dato la possibilità di realizzare questo con degli ottimi grani siciliani. Bravo Carbonetti, appena finita la puntata lo assaggiamo, grazie mille. E adesso la Mucom è stata presentata già da Silvia, è dietro le quinte, regia. Eccola la Stacchetto Gloria! Finalmente! Ulala, madame, benvenuta. Lei non è caduta, ha fatto bene. Lei inizia col piano e voce? Esatto. Maestro Biondo, lei se ne vada, ha fatto la sua compagna, adesso si alzi per favore e naturalmente si avvicina al pianoforte Gloria che in una delle due esibizioni adesso andiamo spediti perché ci sono altri artisti che dobbiamo sentire. Gloria, iniziamo con 2 minutini? Sì. 2 minutini, che mi fai sentire? Vi faccio sentire un brano di Cyndi Lauper, True Colors. Ah, vabbè, ok. Allora, che bello. Vediamo. Wow, brava Gloria, grazie, tornerai tra poco naturalmente con la parte finale con il singolo nuovo. Intanto la grande collaborazione con il re di New York degli italiani, insomma lì la radio ICN New York, la collaborazione con noi, Io Compro Siciliano, Sicily On Air, con Anthony Di Pasquale che tra l'altro è in viaggio, non so dove, se a Bruculino oppure Anthony! Ciao! Ciao! Sì, ti senti in diretta da New York, ragazzi, in diretta da New York. Anthony Di Pasquale, dove sei in questo momento? In quale parte di New York sei? Grazie, soprattutto grazie per l'invito. Troppo perché abbiamo anche cattivo tempo, c'è tanta pioggia e non solo, quindi voi mi sentite benissimo. Ma insomma Anthony, il collegamento ovviamente sarà perché a New York, sarà perché insomma ci sono tanti chilometri, sarà maltempo, sarà neve e tutto quanto, però insomma un pochettino c'è qualche piccola interferenza. Senti, io volevo farti i complimenti perché sei la voce italiana non solo a New York, nella East Coast, Connecticut, insomma, ed è bello collaborare insieme. Sicuramente sì, siamo la radio italiana di New York, da 39 anni in onda tutti i giorni, 24 ore, quindi
quindi e naturalmente facciamo diversi programmi in diretta. Volevo salutare Silvia, perché con Silvia abbiamo anche avuto l'occasione di stare insieme un pochettino in un paio di E c'è il collegamento che il collegamento. interessanti- Allora Anthony, famo una cosa e capirai insomma i potenti mezzi, ma dico a New York ci aggiustiamo un attimino, vediamo se prima della fine ce la facciamo a fare un saluto veloce e comunque appena arrivi in una località, magari anche nelle prossime puntate in cui c'è una connessione migliore, proviamo a ricollegarci, va bene Anthony? Perché la connessione arriva un po' disturbata. Va bene, Anthony, ci sentiamo casomai dopo, va bene? Va bene. Proviamo, ok. ci proviamo. Ciao. Va bene, ci proviamo. Ciao. Io voglio stappare sta bottiglia però, Io voglio stappare sta bottiglia. Carbonetti, dove sei? Stacchetto, Carbonetti, dov'è? Dov'è? Perché la nostra serata insieme ai nostri ospiti deve continuare. Carbonetti, dov'è? Buonasera, Ma eccomi qua. lei arriva così. Salve, buonasera a tutti. Salve Vincenzo. Complimenti, vada nel luogo. Arrivo subito, vado al mio posto. Maestro Biondo. E allora è arrivato il momento, mentre si preparano anche i Tamuna, prego, accomodatevi al centro, sì, perché dobbiamo salutare le nostre aziende, che è molto importante. È vero Carbonetti, la vuole salutare? Ovviamente stasera volevo salutare intanto la cantina Giacco, che ci dà la possibilità di assaggiare questo, direi, spettacolare vino siciliano. È un Nero d'Avola, ci proviene dalle terre di Salaparuta e stasera avremo il piacere quindi di assaggiarlo insieme. Ok, mentre allora i Tamuna mo cantano, lei può aprire la bottiglia, faccia Ormai come è se un mio ruolo, lei quindi- assaggia Priolo? È diventato il mio ruolo. Non so quindi se va Maria bene. Ponte è d'accordo. Sì, no, Possiamo? Allora, signori, nel frattempo, prego, mentre i Tamuna cantano, noi sorseggiamo, poi c'è anche per voi, Poi c'è anche per voi. Signori e signori, ritornano i Tamuna! Felicità viveva in una stanza, mentre abitudine le girava intorno. Mentre la vita con la solita eleganza cercava desiderio che si era nascosto. Così quando voce nudo sente da così quando te incazzi e sinceramente da così che chiudi tutto dentro l'anima. Io chiudo tutto dentro l'anima. Ira con nevrotica arroganza urlava contro il mondano sogno. Solo nella stanza di passione troverete sempre il giorno. Si chiede, si chiede, si chiede. Così quando è tua voce tu mi senti da così. Quando mi incazzo e sinceramente da così. Che chiudo tutto dentro l'anima.
io chiudo tutto dentro l'anima. Che chiudi tutto dentro l'anima. Tu chiudi tutto dentro l'anima. Io chiudo tutto dentro l'anima. Oh, oh. Ah, così, contro ogni forma di solitudine, il coronavirus ci vuole da soli. Questo è così, grazie. Non so se c'è un saluto al volo ancora di Anthony Di Pasquale collegato, fatemi vedere se c'è ancora Anthony da New York. Anthony, ci sei? Non c'è. E allora mandiamo subito il nostro spot perché arriva Sabu Alaimo con violino, con chitarra, ragazzi, dietro le quinte, ma prima un piccolo spot perché è il nostro. Prego regia. Siamo in diretta, io vedo già Sabu Alaimo che si sta preparando, però la bellezza è questa, no? Già siamo in diretta, capito? No, parla al microfono. No, però ci siamo. Il bello della diretta. È il bello della diretta perché, insomma, quello che succede anche dietro le quinte lo mandiamo in onda, chiamiamo anche il resto della ciurma. Facciamo anche da tecnici in questo momento. Ecco, vedi? E allora, li chiamiamo io? Meglio di Sanremo. Dobbiamo anche, se non sbaglio, c'è il collegamento con Leo Curiale, che è la vostra etichetta. La vostra etichetta Carioca Records. Ciao Leo! Ciao Leo, microfono. Ecco che attivo il microfono. Senti, tu sei nel tuo quartiere generale in centro Sicilia, vero? Già, io sono guarda, con il fuso orario sono in diretta da Mussomeli. In diretta da Mussomeli, beh, insomma, stasera da New York passando Ci sono stato a Mussomeli, bellissimo paesino, sì. Il paese di Piparo. Allora, infatti. Senti Leo, Carioca Records, dobbiamo supportare questo talento, naturalmente Sabu Alaimo, con La Giostra, che è il suo nuovo singolo. Cosa vogliamo dire per lanciare questa canzone? Allora, Sabu è appena arrivato in Carioca Records e sono molto felice. Abbiamo anche altri progetti con lui in seguito. Questo è il primo disco, quello di lancio su Carioca Records. Ascolterete ancora tanto di lui sicuramente. Ascolterete anche tantissime altre cose di Carioca Records e saranno anche tuoi ospiti nelle prossime puntate. Grazie Leo, naturalmente ascolta e guarda ancora la puntata perché insieme a Sabu Alaimo c'è Leo Rubino e Nicolò Costantino. La canzone nuova si intitola La Giostra. Signori, la musica, ho capito Curiale, ho capito, la musica siciliana protagonista a Sisi On Air. Prego. Non mi serve proprio niente, tutto va perfettamente tra una partita di calcetto e una donna portata a letto, ma il tuo amore perso per strada non torna più a casa e sono più vivo nel sentirmi
perduto nel cuore la paura, la forza e la follia di perdere il controllo e amare tutto il mondo, ma resto senza voce, non ammasso d'emozioni alla visita oculistica in motorizzazione. Si ha l'energia dentro l'atmosfera, sogni ribelli senza una barriera, meteoriti d'emozioni incastrati nei polmoni e una giostra tra il dolore e l'amore. Anche il biglietto del parcheggio ha perso la poesia da quando non lo compro più con te, che sei andata via. Mi sono accorto che il mangiare è vuoto come me, mentre fuori piove e io prendo un caffè e c'è un sacchetto bianco riverso sull'asfalto, sporco e bucato, chissà chi l'ha buttato. Le auto ci passano sopra velocità, sembra il mio cuore che mi è caduto là. Si ha l'energia dentro l'atmosfera, sogni ribelli senza una barriera, meteoriti d'emozioni incastrati nei polmoni e una giostra tra il dolore e l'amore. Come un adolescente sopra un cavalcavia, cercando la mia strada per scappare via, in guerra coi miei sogni, con i miei desideri. Sarei anche morto al fronte per renderli più veri. Si ha l'energia dentro l'atmosfera, sogni ribelli senza una barriera, meteoriti d'emozioni incastrati nei polmoni e una giostra tra il dolore e l'amore, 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 una giostra tra il dolore e l'amore. Sabu Alaimo, il nuovo singolo La Giostra. Grazie. Bravo Sabu, grazie per essere grazie stato a voi, con noi. grazie a voi dell'invito. Viva la musica. Viva la musica siciliana. Fra l'altro queste canzoni prendono ispirazioni dalla provincia. Ho iniziato un progetto con Star della Provincia, che è il precedente singolo, e ho cercato di trasformare i luoghi e i personaggi in musica. E questa è la giostra, un po' la giostra della vita, anche la giostra nostra della vita siciliana in questo momento. Grazie a Sabu Alaimo e grandi musicisti. Rubino Costantino, grazie mille. Prego, naturalmente. E allora, sì, qua c'è un lavoro. Negli armadi poi le tarme tale come la del duca. Povero violino. Allora, volevo accanto a me invece Gloria, perché insomma siamo ormai alla parte finale. Eccola qua, Gloria, credo che sia svenuta. Non è svenuta. Gloria, Gloria, Gloria. Na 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 na. Vieni qua, vieni qua. Secondo me non gliel'hanno mai cantato sta canzone. No, guarda, pochissime volte. Allora, penso che in questo mio secondo appuntamento abbiamo anche sforato, quindi è vero Davide? È vero? Ah, ci siamo quasi, quindi allora adesso intanto... Abbiamo fatto i tamponi. La canzone nuova, videoclip con quante visualizzazioni? Diciamo che sta andando molto molto bene, per cui sono Quante? 100.000. 100.000 favole, 100.000 visualizzazioni. Oh! Anche lei timbrata a Sicily On Air con la canzone che si chiama? 100.000 favole. Regia, mi piace dire questa cosa, base, sembra De Filippi, capisci? Prego. Ci siamo visti come i bambini, giocando a nascondino in un martini. Ci siamo persi in mezzo al fango, tra le macerie della notte di Capodanno. Ci sono i resti dentro le risa, tra una domanda e la risposta tu indecisa. E siamo corsi fino all'arrivo, e ho corso così forte che non ho respiro. Ci sono i gatti dietro la porta
E come le bugie hanno la coda corta, tu mi chiami un'altra volta perché hai lasciato le tue chiavi dentro la mia borsa. Ci siamo morsi senza difese ed ora che ci restano le scuse abbiamo i versi di una canzone che non rivelerà chi ha torto e chi ha ragione, si fa a metà. 100.000 favole in testa 10 anni, 100.000 schiaffi per svegliarci dagli inganni. Figli di Caino, figli di Abele, siamo tutti quanti sulla torre di Babele. 100.000 alibi per riportarci a casa, per imparare a chiedere scusa. Figli di Caino, figli di Abele, siamo tutti quanti sulla torre di Babele. Seguiamo il canto delle sirene. Ci siamo amati come i bambini perché ci sentivamo clandestini e poi promessi di stare in guardia da chi ci chiude sogni in una gabbia. E invece adesso sembra normale fare finta di capirsi male. Come tutti ci siamo rotti e poi magari avremo anche dei rimorsi senza pietà. 100.000 favole in testa 10 anni, 100.000 schiaffi per svegliarci dagli inganni. Figli di Caino, figli di Abele, siamo tutti quanti sulla torre di Babele. 100.000 alibi per riportarci a casa, per imparare a chiedere scusa. Figli di Caino, figli di Abele, siamo tutti quanti sulla torre di Babele. E mi hanno detto che non siamo compatibili, che ogni uomo è bugiardo, eppure siamo tutti nella stessa macchia di leopardo. Io invece penso che siamo raggiungibili, ci ritroviamo in uno sguardo, che siamo nati tutti dalla stessa macchia di leopardo, di leopardo. 100.000 favole in testa 10 anni, 100.000 schiaffi per svegliarci dagli inganni. Figli di Caino, figli di Abele, siamo tutti quanti sulla torre di Babele. 100.000 alibi per riportarci a casa, per imparare a chiedere scusa. Figli di Caino, figli di Abele, siamo tutti quanti sulla torre di Babele. Seguiamo il canto delle sirene. Wow, brava, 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 grazie Gloria per essere stata con noi. Grazie a voi, è stato un piacere, buona continuazione. E ci vediamo presto sicuramente Prestissimo. dal vivo, ok? Grazie a Gloria, altri applausi alla regia, non li fate mancare, grazie Emanuele. Carbonetti, siamo giunti alla fine, io volevo salutare naturalmente, com'è andata? È andata bene, sembra che appunto abbiamo avuto un buon risultato adesso. Sì, lei se la canta e lei se la suona, quindi lei ha fatto... Che vuoi fare? Senti, cantine Giacco, farine Molino. Salutiamo le farine, naturalmente. Sicuramente, Molinoro, poi Cantine Giacco, grazie Carbonetti per essere stato con noi, grazie a Ernesto Maria Ponte, grazie Ernesto Maria Ponte, lo voglio vedere inquadrato perché ha dato la sua grande disponibilità. Dove è la regia? Eccolo qua, Ernesto Maria Ponte, grazie mille. Sara Priolo tutti i giorni alla radio. Grazie dell'invito, viva Io Compro Siciliano. Ida Muna, salutiamo anche Giovanni che stasera non c'era, però saluto anche Giovanni Parrinello, naturalmente. Grazie a voi. Grazie. 18 marzo è oggi il compleanno di Vito Parinello. Auguri Vito. Maestro Biondo, grazie alla produzione, grazie a tutti, ci vediamo in televisione, ma qualora lo vogliate giovedì prossimo alle 21:30 torniamo dal vivo, venerdì e domenica andiamo anche in televisione. Metti un po' di musica. Buonanotte, qualora lo vogliate, noi siamo qui con voi, buonanotte. Grazie mille, beviamo un po'. Ci sono i... Oh. Grazie, è importante che tu sei stato, spero che
Grazie a te, grazie a te. Come si chiama questa canzone? Ciao bello. Si chiama Il nome d'arte. Gloria Tamburello. Tamburello. Sì. Ciao ragazzi. Ciao, ciao, ciao. Ora scendo e allora siamo titoli di coda.